Il let's play che state a prevedere è stato gentilmente offerto da Gamehug.com Tramite un contest natalizio ho vinto un arcade di The Darkness 2 che ho donato gentilmente a Kekko E abbiamo pensato di farci un let's play sopra di tutta la campagna multiplayer Ovviamente la campagna non dura tantissimo, sono più o meno 7-8 missioni Ma spero che comunque questa serie di video vi possa piacere Quindi invito a lasciare un like, a commentare, questo è Kekko che mi sta spammando E godetevi il let's play di questo primo episodio e poi tutti quanti quelli che verranno nei prossimi giorni La volta a Chen è da Kekko che anche se sono mutato non mi sente Buona visione La tua sensibilità non è che è la migliore Ma non mi rompe il cazzo che sto abbassando la sensibilità, è brutto di fare Ok, ce l'ho io Cos'è sta cosa? Allora, qua sono gli attalenti Se vai qua per Mie puoi spendere i punti della tua tenebra Quindi più danni fai, più punti guadagni per potenziare il tuo personaggio Ok, io zero C'è un albero dell'abilità appunto Con la rotellina del mouse cambi le armi Ovviamente Con 1, 2, 3 è uguale? Si, esatto Volendo, in alternativa E G, usi il tuo potere speciale Non lo uso adesso, bro Col tasto destro, ovviamente No, boh, miro E non mi ricordo cosa fai tu col tasto destro Miro Ok E sparo Quella ma mi sembra che hai colpi infiniti, se non mi ricordo male Eh, si Invece l'altra 210 dice Ok Guarda quel tipo laggiù Lo posso uccidere? Sì, quel è il mio potere, il buco nero No Puoi essere qui da qualche parte Oh Oh Tanto male Te l'avevi giù la testa Mi piace Per ottenere più punti bisogna fare headshot e potere dell'ombra Adesso l'headshot, papà Ah, altra cosa Fermo, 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 altra cosa importante Vedi questi nemici qua Vai qua e apri i Q Poi distruggigli il cuore E guadagnare altri punti tenebra Ovviamente Ovviamente, come ti ho detto Abbiamo il potere della tenebra Quindi Se tu ti metti alla luce dei fari di compagnia bella Perdi i poteri Perdi i poteri Cioè Cioè Oh, che è quello là? Anfame Oh, ho visto Quindi la luce è la cosa peggiore che ci possa essere Perchè la mosso Corco? Perché siamo sotto la luce Madonna, siete uccido Muori C'è di qua Ehi Avete trovato Johnny Raggiungiamo la posizione Signore Ci sta nella cappa qua Che ti vuoi? Eh, in effetti c'è solo bomba tipo io C'è qua non mi piace Non mi chiusi Dov'è? C'è la cappa Adesso, voi del Mossad siete tutti così seri No, c'è un bomba a quattro Sì, l'ho buttato io Sì, l'ho buttato io Da qua la cappa Sul tavolo E qua sti colpi? Sì, l'ho preso uno L'altro l'ho lasciato a te Qua il generatore che fai? Dobbiamo romperlo Ma se io faccio con G che succede? Tipo su questo macchinario Vai Io Jen Ehi Ehi Ben Dimmi Eh, se premo G su macchinario Lo rompi Mi senti? Sì No, ti vedevo bloccato Dove hai finito la cappa? Ah, me l'hai preso tu No, non l'ho preso lì Sì, no, ha preso le munizioni dell'altro Vabbè Porta Cosa fa a fare sto colcio? Tasto destro del mouse Sì, tasto centrale, voglio dire Ah, ok Ci sono i nemici? Guardi qua Tasto Mi divertò A modo mio Che cazzo Sì, sono io che li alzo Tasto destro alzo i nemici Ti serve forno Sì, non l'ho fatto male Uno da dietro Taccato Sta cazzo di luce Sì, ho strappato le gambe Come andiamo? A Mardo Ci stiamo avvicinando Altre informazioni sulla persona che cerchiamo sarebbe utile Sta cazzo di luci Ehm... È biondo Un vero genio Questa porca Non posso ancora aprire quel giornatore di Mard Questo ti aiuta? La luce È certamente... Pittoresco Potremmo discutere le informazioni E anche le altre cose Davanti a una bella bottiglia di... Susanna chiude Susanna, Susanna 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 Buongiorno Buongiorno La... Zeta Che è stato? Che è stato? Da alzare un po' la sensibilità Questo generatore ha però mi ha rotto il cazzo No Così va meglio, no? Va va Oh che botta Cazzo Cazzo Sto diventando troppo vecchio cazzo Boom L'ha tagliato a metà Vaffanculo No Mucama Vesti cazzo di cosi Eh... Ma tu rompi i cuori dei tizi Sì Vaffanculo Non uccidetevi Non uccidetevi Non uccidetevi Non uccidetevi Ma vaffanculo Beh muori ragazzo Ma non c'è l'altro cazzo Cazzo Mi spara Vaffanculo Boom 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 Ma te te.. Ma vaffan buquim mamma Ma vaffanculo Ma vaffanculo Ma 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 No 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 C'è il fatto di poter alzare i nemici smitragliati addosso con Questo altro stronzo Ecco Mi ha peccato Pochino No Il problema c'hai tu Individiamo giorni Ehi Siamo la tua salvezza Porca puttana porca puttana grazie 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 mi avete salvato la vita Un secondo Un secondo Voi puzzate di essenza oscura Grazie Tu puzzi di merda che cazzo vuoi Oh merda Vi ha mandati con il bastardo di Jackie è staccato Sono sicuro che mi vuole morto un culo due volte Beh avanti portatemi da lui Ho sbagliato La padella alla brace Missione completata Easy dai Grazie